I versi sono di Pasquale del Sant'Agnari, la musica di Maffuto, in occasione della sostituzione delle campagne per la catedralia di Sant'Agnari, da parte dei muro esici fu un forte disappunto, perché mentre erano le veine che si sentivano fino alla periferia della città, in queste stelle, malapena si sentono i miei uccidi, belle, radinari, ma osservano la loro funzione, si sa scapparare, si sa andare.